Occhietti la tacchetta al copricerchio, no, la tacchetta al cerchio, ho detto, dai. La manca, la dica che mi ha bruciato, che era rosso. La ciappa questa, dai, a lampiega. Senta, sbaglio. Ehi, vai. Ma facciata, sbaglio, figlio, ma quando si andate a spegnere mai fuori. E te li ascoltatevi dai. E quando tu deteni, mi prende un po' di un infero. Non so che mi faccio prendere troppo, su mia, a me un dora. Anche giù la, a Pavia, che fiscale, e finché si rai. Perché ti fanno i tuoi da pringi, se lo venti, da venti, anche a scuola. E dopo di tu mi iniettura. Comincia... Comincia a... Comincia a fare molto bene. Metti i muscoli, dai, per la maniera. Questa, questa, fa il bicicletto. Fa il bicicletto, dai. Fa il bicicletto. Fai da, fai da. Fai da, fai da. Fai da, fai da. Fai da. Fai da, fai da. Fai da, fai da. Fai da.